No, che iniziamo, no? Fine, che mi fate pochissimo. Allora, buongiorno a tutti. Siamo in diretta sulla pagina ASAS di Facebook. Sì, va bene. Ciao. Attendiamo la collaboratrice. Mio fratello, sempre al solito. E i fratelli sono spezzecori. Esatto. Allora, così, a me devi inquadrare. Ecco, così. Allora, quindi, buonasera a tutti, mi dispiace che siamo pochini, comunque il proverbio dice pochi ma buoni. No, pochini no, diciamo. Insomma, pochini, ci sono sedie vuote. Però quanti siamo? 10? 10. Allora, gli incontri di quest'anno hanno questa novità che anziché riunirci solo noi per recitare poesie o per presentare delle opere di pittura, facciamo degli incontri con l'autore, cioè di volta in volta si seleziona un autore che si prenota prima e parleremo della sua opera. In base al titolo dell'opera, che questo pomeriggio sarà questo qua di Anna Maria Paino alla mia sinistra, Nigliara, sul tema i poeti sono stati invitati a scrivere delle poesie. Ovviamente Nigliara l'abbiamo un pochino nella nostra locandina, un pochino sviluppato questa tematica e abbiamo messo come ispirazione la nebbia marina e i suoi effetti, la nebbia del cuore, dei pensieri, l'oscurità dell'esistenza e le sue incertezze. Quindi potete intervenire o con i vostri versi se li avete scritti, spero di sì, o con pensieri o insomma mostrando delle opere artistiche in base alla vostra attività artistica. Si partecipa in ordine di arrivo, però prima di iniziare con voi voglio presentare l'autrice alla mia sinistra, che è Anna Maria Paino, che viene da Livari, quindi ha fatto un bel viaggetto oggi per essere qui con noi e collaborerà con la presentazione di questo libro Nigliara anche Giovanni Albano, che è pure lui di Livari, di Lazio. Insomma. Ok, quindi a te la parola, Anna Maria. Buonasera a tutti, grazie di essere qua con noi, è un piacere essere qui perché ci si ritrova con degli amici per in un certo senso condividere determinati pensieri o comunque determinati intenti. Voglio parlarvi di come è nato questo libro. Una mattina, in genere a maggio, io abito a Lipari, si può verificare il fenomeno della nebbia. Questa nebbia, questa di cui parlo, è una nebbia particolare. Noi in genere la nebbia immaginiamo la nebbia che troviamo in alta montagna, quindi che ci impedisce di vedere, che è anche pericolosa quando pioggiamo. Questa è una nebbia particolare ed sale dal mare. Quindi è come se evaporasse dal mare ed è chiamata da noi Nigliara nel dialetto o lupa di mare. Così quella mattina di maggio io mi sono affacciata al balcone e a poco proprio la costa del mio paesino si andava scomparendo. E da tanto che non vedevo questo fenomeno e mi sono ricordata di quando piccolina, cioè anche i pescatori dicevano c'è la nigliara, oppure si parlava, si diceva c'è un po' di nigliara, proprio questa parola mi ha riportato un po' indietro nel tempo e così ho pensato che il mio prossimo, l'altra raccolta che avrei fatto l'avrei chiamata Nigliara. Nigliara perché poi alla fine ha questo chiaro scuro, questa indefinizione dei contorni, tutto è un po' così sfumato, è un po' quello che è la nostra vita, perché la vita non sempre è completamente delineata, che sappiamo effettivamente dove andiamo, da dove veniamo e ci troviamo avvolti in questa che poi però crea un'atmosfera particolare. Perché è come se salisse silenziosa e prende un po' tutto.
nascondendo contorni, nascondendo profili e spesso, per esempio, io di fronte ho le altre isole, le isole scomparivano, cioè, sembrava di essere in un posto diverso, completamente fuori dal mondo. E così è nata la poesia Nighiara, e che ho deciso che avrebbe dato il titolo alla successiva raccolta. Poi, se volete, ora vi leggo diciamo, l'introduzione che ha fatto la mia casa editrice proprio su questo. Che c'è scritto artista, vero? Sì, che è scritta nel libro. Qual è la casa editrice? Dice così praticamente Maria Cristina Del Torchio, che è la direttrice di questa casa editrice. Nighiara è una densa colta di nebbia che il mare allunga sul litorale. Questa è la definizione più ovvia, meno intricata e più scontata, ma ce n'è un'altra, ben più complessa e nascosta, quella che la definisce come una tenacia e avanzata. Nighiara proviene da una connessione più recondita, più misteriosa con il mare e oltre, con la vastità e l'ignoto, i luoghi dei poeti e dei trasfigurati, è portatrice di visioni, di memorie, forse, di illusioni, di speranze, di sogni, di trascendenze anche. Nighiara è energia che si allinea agli occhi di chi percepisce i moti dell'anima, i suoi perché, le sue domande e le sue risposte, e la compagna di avventura di chi non si adegua a una realtà che si ripete senza l'alternativa dello spirito. E così Nighiara arriva imprevedibile e si infiltra nel gioco sottile della poesia, nei suoi labirinti espressivi, nella sua forma eterea, nel suo impalpabile spessore, e lambisce con dolcezza le trame di queste liriche. Ed ecco l'amore, la sorte, il destino, la memoria delinearsi in affreschi che non concludono la pagina, ma ne rimandano il colore interiore ad altri versi, ad altre storie di questo libro, a una nuova Nighiara, al suo canto di bellezza. E poi ho invitato, insomma, vuoi ascoltare Nighiara, lettore, allora entra nella magia delle parole di questi versi. Le pagine di Anna Maria sono un elogio alla luce di quella nebbia a cui affida ogni sillaba per trasformarla in melodia. Fra pieni e vuoti nel silenzio nebbioso, tutto è memoria, in quelle goccioline di mistero. Questa è, diciamo, un po' la prefazione che ha fatto la mia casa di È in siciliano, vero? No, Che mi ha messo il titolo Nighiara. Nighiara, solo quello c'è di siciliano. Ma nemmeno la poesia a cui dai il no? Niente. No, sono tutte Io, non lo sapevo. Questo titolo Ha voluto esternare Eh, l'origine l'ho della fatto per una questione affettiva, perché praticamente era come un omaggio al mio paese, perché poi in effetti Nighiara è un termine che, se voi lo cercate su Google, Non c'è. non si trova, e io ho trovato invece che è termine proprio caratteristico delle isole Eolie. Quindi mi è sembrata una cosa è come se mettessi ancora, perché poi alla fine dei miei libri, se voi vedete, tutte sono foto che mi riguardano, da casa mia, in genere, di gite che ho fatto, e anche qua ci sono io nella nebbia, insomma, quindi l'ho voluto ancora più personalizzare. Allora, lei mi ha fatto ricordare la mia mia madre, che la memoria è un po' storica. Si ricordava che la sua nonna, Nighiara, quando cominciava a fare il giorno, diceva stavano a Chiaranzana. Io non so se a Chiaranzana. Chiaranzana probabilmente, perché ogni posto ha il suo termine per indicare. Da noi proprio questa Nighiara, si chiama Nighiara, ed è Allora, per questo è una cosa proprio. Chiaranzana per Maria Costa e il chiaro di luna. Ah, ecco, questo non lo sapevo. Io mi ricordo una volta che avevo vinto con una poesia su Plenilunio, lei mi guarda e mi ha detto a Chiaranzana. Ecco. Mi è rimasto impresso, Quindi perché ho ha detto aggiunto un'altra e cosa. che cos'è? Ho detto io il chiaro di luna, Plenilunio, quello che hai scritto tu a Chiaranzana. Ecco, quindi era La nonna diceva Nicchia.
Nicchia anche. Neggia noi diciamo. a Per questo Gentile vi diciamo dico che a neggia. Lipari tutto questo Ma si questo chiama effetto ha Neggia. niente di simile con la cosa che dicono c'è nello stretto? il fenomeno della fata mortana. Più o meno siamo là, però praticamente chiaramente da noi è diverso perché proprio sale dal mare, tu lo vedi salire dal mare e comincia questa fostia, cioè ha un movimento che diventa Tipo un'evaporazione, diciamo, esatto, sì. è come se del vapore acqueo che sale dal mare. È diverso. E quando c'è questo clima così, però, uno che fa lì per il c'è. Vabbè, ma È bellissimo, insomma. quanto dura sta Allora, È tipo come da noi il cielo scirocco, forse. La Chiesa collegò poi diciamo che anche un fenomeno Tunite, che ha una certa importanza dura almeno mezz'ora. Ecco, sì. Io Mezz'ora. volevo chiederle invece, ma questa Nichiara è quella che la riporta indietro nel tempo? Ma guardi, io ho un rapporto particolare col passato, nel senso che io guardo sempre avanti, mi piace guardare Le avanti. poesie, cioè il titolo Nichiara. un scavarsi dentro e rievocare il No, passato, è superare un momento di... cioè per via della nebbia, allora- superare un ostacolo. se si è per mare, Nemmeno superazione, quindi se si è per La mare, nebbia Nichiara è Ciao Franca, qualcosa benvenuta. di indefinito. La nebbia ci propone qualcosa di non unico, ma non si di cioè, non definito. Poi parliamo ma di non si potrebbe poesia. paragonare alla siepe di Leopardi? Cioè, che differenza c'è fra la siepe di Leopardi No, e perché la la siepe, Aniglia? la siepe è una barriera. La nebbia È una barriera che non ti fa vedere, ma no, però ti fa ma pensare. questo è indefinito, è una qualcosa di impalpabile. Cioè, non Come ha- naufragarmi dolce in questo mare. nemmeno. Nemmeno. Io non ho letto le tue È poesie. una Ora vi leggo quella Però che io dà. penso che probabilmente tu sei abituata a questa situazione. No, non è sei molto abituata. frequente, non è un fenomeno Allora molto ti frequente. colpisce a tal punto questa Nichiara che diventa parte di te. Vi leggo la poesia che dà. perché Nichiara, parliamo di poesia. Ok, ascoltiamo la poesia e poi magari interveniamo con altre domande. Nichiara, aria ovattata, spalmata, salza dal mare, come a volerti cullare, avvolge ogni cosa, carezza pietosa, nasconde i contorni, l'ansia del giorno, le speranze sospese, i percorsi conclusi, e non sai più se è un sorriso o una lacrima che lenta viene giù. Qui io la sento la Nichiara come limite, come dice lui. C'è l'ansia. No, è No, qualcosa che rimane indefinito. Ovattato. Nichiara ha un significato retorico, per cui esprime una figurazione retorica di quello che rimane indefinito, dunque anche nel nostro inconscio, per cui non è un limite, è un qualcosa di sospeso. Torna a ripetere, è la sospensione sul crinale della nostra esistenza, per cui non è una barriera. Il concetto magari di Leopardi dove aveva questa espressione, Ma lui la barriera vaghezza. Leopardi la supera. Ma è diverso, qua rimane sospeso, per cui qua non rimane c'è sospeso, qualcosa da superare. Rimane sospeso. È una espressione, ripeto, simbolica, dunque è un aspetto figurativo di ciò che rimane di indefinito nel nostro stesso inconscio, per cui la sospensione anche della nostra stessa vita viene vista in questi termini. No, anche perché io qui nella poesia, cioè anche se molto puntualizzo la cosa, perché dico come a volerti cullare, perché alla fine poi è come se ti volesse quasi preservare da qualcosa che ti potrebbe succedere, avvolge ogni cosa, è una carezza pietosa, come se praticamente ti volesse riguardare, quasi che ti vuole nascondere anche le cose brutte che non ti piacciono. Però poi nasconde i contorni, l'ansia del giorno, perché dico, noi ogni giorno abbiamo ansie e tutto quanto,
Però ci sono le speranze sospese, cioè ci sono anche le speranze, perché è normale che si spera di migliorare, si spera che questa nebbia vada via. Quindi è la sospensione di tutto. questo stato, quasi un limbo tra la paura dell'ignoto, perché poi è un ignoto, perché non sappiamo che cosa andiamo incontro, non riconosciamo più i contorni, però nello stesso tempo le speranze che questa nebbia finisca. Sì, è un po' come Dante dice, come coloro che stanno sospesi. E infatti praticamente poi dico, non so più se cioè proprio come dire, se questo stato d'animo si tramuta in un sorriso o una lacrima. Ma io la vedo a modo mio, questa interpretare la nebbia è come se nell'uomo vi fosse quel momento laddove pieno di pensieri non riesce a trovare qual è la soluzione. Uno smarrimento psicologico nel quale si ritrova dentro e non ha la possibilità di analizzare attentamente le problematiche che gli si presentano e quindi è smarrito. La nebbia offusca, a mio modesto parere, la visione di quello che potrebbe essere la soluzione del problema. Perché io vengo da un paese marittimo dove la nebbia ce l'abbiamo come cosa nostra. Normale. Ok, Porto Empedocle. Quindi noi abbiamo, a un certo punto non vediamo più la scala dei turchi. Ma vedete, ad esempio, lei Non vediamo, cioè, così come quando non abbiamo nebbia vediamo Lampedusa. Non ti è mai Cosa? capitato di vedere? Cioè, perché? Allora io guardando sin da ragazzo questa confusione che mi veniva creata sia dal modo di interpretare che di vedere, sono rimasto leggendo questo titolo di questa opera che ha realizzato la nostra cara amica, che sicuramente non la vede come la nebbia reale che offusca da casa sua la visione del mare, perché lei è a Lipari, a casa, e non vede, così come capita qui a Messina con la lupa, ma c'è dentro dell'autore, scusami ma è un mio pensiero, quindi qualcosa che nella vita che ha creato questa confusione non facilmente interpretativa. In un'altra, è inutile che sono una poesia, si chiama interpretazione. Diciamo in parte questo qua. Bisognerebbe conoscere l'animo dell'autore per poter interpretarlo. Certo, bisogna interpretare cosa sente l'anima dell'autore. Puoi leggerne qualche altra? Sì, certo. È inutile che non ci si può fare con una poesia sola, non ci si può fare un... Ma rimane il concetto Ma poi della praticamente- sospensione definita ma la dello sospensione- stato. Ma comunque penso, non so, azzardo un'ipotesi, questa poesia rispecchia il contenuto di tutte le poesie della Silloge o solo una parte? Ovviamente no, solo una parte, immagino. Ecco, quindi perché ci stiamo fermando? Non lo so. Ecco. Non l'insieme di tutte le poesie. guarda, io l'ho scelta Per dare il titolo, perché mi è piaciuta, perché dava il titolo, ma non è tutto un percorso. Certo. Perché praticamente in effetti però rispecchia un momento Della tua vita. della mia vita, Certo. e quindi tutte le altre sono Una conseguenza. dei pezzetti di quello che è. Che vuoi dire, certo. come per esempio il tempo, c'è l'estate, l'inverno, ci sono vari climi. È un piccolo seme della sua vita. La sua, È ognuno una sente metafora e della vita interpreta. Esatto. Vediamo Di un l'impatto aspetto della delle vita. poesie che ci Poi attraversa la visione tutte altre sono psicologica delle o fisica. poesie Io meno penso questo, non è simboliche, vero, sono che anche nessuno più di noi può didascaliche, dire, dirette. Una alla volta però, una alla volta. Forse nessuno di noi può dire questa Angelo, è la mia scusa, una alla volta. interpretazione, non è così, è così. Certo. Perché la poesia è espressione non solo tua, ma di quella che la scrittrice. Quindi di io chi ne- la fruisce, perfetto. Quindi io, Così. in quello che vedi tu, Certo, ma certo. una non è che subito si può fare un'idea,
Certo, certo. Quindi una Certo. può avere una sensazione, una percezione man mano che tu le leggi. Maria Non è Romanetti, questo scusate, che ciao a sia- tutti, io vi sto guardando e vi saluto dal mio letto d'ospedale. Mhm. Forse sta facendo Maria l'intervento al Romanetti, ginocchio. Un te lo saluto dico. Maria Romanetti, ti abbracciamo. Ciao Maria, forza. Intervento Sì, sta Perché commentando lei, poveraccia, la sempre diretta. questi problemi. Approfitto per intervenire in questa discussione Voce. fino a poco. Dunque la poesia non deve trasmettere un contenuto, ma semplicemente una emozione. Cioè io mi devo emozionare leggendo quella poesia. In tal Non è senso, proprio i così. poeti ermetici, per esempio, Non è così. non trasmettevano un contenuto proprio perché erano ermetici e non volevano trasmettere alcun contenuto, ma volevano emozionare il lettore. Tant'è vero che Ungaretti, a proposito della poesia, dice che la poesia è limpida meraviglia di un delirante fermento. Quindi, a differenza del riassunto, del saggio, del romanzo, non trasmette contenuti, deve trasmettere emozioni. Se io mi emoziono, Ma non è Ecco. così. Allora, Giovanni Albano vuole rispondere. Giovanni. Assolutamente, è una parte, una piccola frazione di quello che è il La concetto poesia di anche poesia. comunica. Uno alla volta, per Ma favore, se poi noi parla vediamo Salvatore. Tutti i vari aspetti della poesia, dalla elegiaca alla didascalica, alla comunicativa, anche la Divina Commedia rientra in un poema nella poesia e lì non doveva emozionare, lì era anzi, oggi diremmo una poesia sociale, per cui la poesia può anche avere questo ruolo di emozionare, ma non è sempre così. Ci sono poesie dirette, ci sono poesie politiche, addirittura abbiamo l'esempio. Uno alla volta. Abbiamo l'esempio di poesia a cui di poeti a cui è stato assegnato il premio Nobel per la loro partecipazione sociale che è stata attuata, dove erano delle poesie di denuncia, per cui non era emozione, era una vera e propria denuncia. Salvatore vuole Abbiamo rispondere. delle poesie, per esempio, di Boris Pasternak, che prima di scrivere il dottor Zivago è stato anche poeta, ma poesie rivoluzionarie come a Majakovsky, dove di emozione non c'era nulla sinceramente, era una poesia precisa, limpida, netta, a secondo, insomma parliamo di un periodo particolare della Russia, di definizione, per cui la poesia può anche suggestionare, dare delle emozioni, ma non è una caratteristica tipica o principale della poesia. Ci sono tanti aspetti della poesia che devono essere valutati. Una poesia elegiaca non ci dà emozioni. Interviene Salvatore e poi no, ascoltiamo io la voglio dire che poesia. Sono d'accordo con il signor, non mi ricordo come Giovanni. si chiama. Giovanni Albano. dottore Albano. Perché lui ha citato gli ermetici, ma bisogna anche analizzare il contesto storico in cui la poesia nasce e si evolve. Il contesto storico degli ermetici è un contesto Il storico fascismo. che appunto noi sappiamo come quindi quella chiusura, quindi non è che tutta la poesia in effetti sì deve emozionare, ma bisogna anche guardare il contesto storico in cui nasce una poesia. Certo, il Non premio è Nobel detto. Jaroslav Seifert, poeta, quello. è stato assegnato il premio Nobel come poeta, ma in realtà il premio Nobel è stato assegnato per tutta la sua opera sociale. Avevamo Sì, i carri ma russi non- a Praga in quel Sì, ma- periodo, per cui era una poesia di denuncia. Sì, ma non solo nella poesia, anche nella letteratura, perché l'arcipelago Gulag o Pasternak o altri hanno sempre quel periodo, sì, l'arcipelago in quel Gulag. periodo, quindi è chiaro che è così. Solzhenitsyn in un Anche po' particolare, così. quelle furono poesie molto forti anche. Allora, Giusto come dice secondo Farei l'epoca, una pausa al secondo dibattito l'epoca, perché il dibattito magari lo facciamo alla fine. Ascolterei un'altra poesia e poi do la parola a voi. Ho visto che molti non si conoscono, quindi quando vi darò la parola dite nome, cognome e un po' di voi stessi. Prego Anna Maria. Un'altra poesia che praticamente rispecchia un momento vissuto personalmente con gli scenari di dove vivo, dove
passo le giornate. Arcobaleno. C'è stato, vi faccio una breve sintesi di come è nata questa poesia. C'è stata una giornata che a un certo punto si è visto un arcobaleno bellissimo, proprio perfetto, che difficilmente si vede, che prendeva dalla costa e prendeva praticamente le isole di fronte. Era troppo bello, c'era stato cattivo tempo e poi questo arcobaleno si delineava nel cielo, anche perché eravamo pure un po' fuori da quello che era stato un periodo travagliato del Covid. Arcobaleno. Vorrei saper tracciare un arcobaleno verso cui viene meno, per ogni storia che finisce, un fiore che appassisce, ponte ideale per chi soffre e sta male, una via luminosa ad ogni vita fuliginosa, percorso di fuga per ogni ruga, speranza a chi ne è rimasto senza, alternativa per chi resta, nonostante la tempesta, che sappia accendere un sorriso su ogni viso. Confesso, vorrei un arcobaleno tutto per noi. No. Complimenti. Allora, darei la parola a voi adesso, iniziando con Caterina Panarello. Dovrebbe rileggere quella poesia, scusa. Questo titolo dovrebbe essere da spunto per la tematica delle vostre poesie. Come dicevo prima, la nebbia marina, nebbia del cuore, dei pensieri, oscurità dell'esistenza dell'uomo e le sue incertezze. Caterina Panarello, tu hai qualche poesia sul tema da farci sentire? Penso che sia inerente al tema. Autunno d'ottobre. Ascoltiamo. Interminabile arroventata estate, non vuol la terra abbandonare. L'autunno tarda ad arrivare, segue il suo percorso la natura. Ottobre inoltrato, tramonto ritardato, fioglie giallite dai rami staccati, fruscio di danza nell'etere, un manto dorato, una veste strana addobba la terra. La brina al mattino appare ancora sull'unico fiore che perdura sul ramo. La nebbia indugia a mostrarsi sui colli, tarda